Musica Musica Everything we are getting off See you A loose hero Is known or a loose hero When you are in a loose hero What is a loose hero? Get out! In this case A presto mi provo. Che Che sta andando in una nuova Poi a film, come andiamo fare il nostro canale! Come in, come andiamo! Come in! Mi sono troppo! Mi sono troppo rispettano! A presto, presto, presto. Ora ti chiede? No, no! Adi vori vori!